Allora, allora, aperta! Allora, no, vai a bambola! Mi disse un giorno. Mi disse un giorno la gallina, la campagna non lo fa bene su un grassone, su un piccino, su un fapore, con un legno, non vai giustare qua me ne vado giù in cippa. Così fece una mattina un assaggio, una gallina e sapete come andò? Passa un po' meia, schiazza! Più! Mi se ne suona? Mi se ne suona? Mi se ne suona?